Potente Poker Rock, al pari di Pantergare. Dall'esterno Puissant Joyeuse precede Plutone degli Dei che ha all'interno Paolino, poi Ponzio Pilato Stra, trendo impiegata. Puissant Joyeuse in vantaggio, in seconda posizione Plutone degli Dei, in terza Paolino, in quarta Ponzio Pilato Stra, l'ordine non cambia entrando di fronte, in quinta posizione Pretty Girl DVM, poi Panther Girl avanti a Poker Rock, tanto i primi 400 metri in 31,4, 34,4 e 4,60, siamo appena al di sotto dell'1,15. All'avanguardia Puissant Joyeuse, in seconda posizione Plutone degli Dei, in terza sempre Paolino, davanti a Ponzio Pilato Stra che temporeggia ancora, vale 1,85 al totalizzatore. Così al completamento della piegata, con Puissant Joyeuse sempre avanti a Plutone degli Dei, in terza posizione sempre Paolino, davanti a Ponzio Pilato Stra. Passaggio davanti alle tribune dopo il secondo quarto lentissimo, in 32,2, 17,4 la media per i primi 860 metri. Puissant Joyeuse avanti a Plutone degli Dei, poi Paolino, si scopre Marcello Di Nicola portando in fuori Ponzio Pilato Stra nella sua scia. Poker Rock, all'avanguardia sempre Puissant Joyeuse e così agli 800 conclusivi 31,2 per la terza frazione, 17,6 la media per i primi metri. Sempre Puissant Joyeuse avanti a Plutone degli Dei che ora prova al suo esterno, lungo la corda sempre Paolino, in fuori sempre Ponzio Pilato Stra, avanti a Pretty Girl DVM, Poker Rock e Panther Gare. Curva finale con Puissant Joyeuse e Plutone degli Dei virtualmente in linea davanti a Ponzio Pilato Stra, poi Paolino, 28,7 per questo quarto, la media scende a 1,16,2, addirittura d'arrivo con Plutone degli Dei che sta passando su Puissant Joyeuse, ma a largo dei due interviene Ponzio Pilato Stra, e c'è lo scatto di Ponzio Pilato Stra che è un amen, passa sui diretti rivali, allora verso il traguardo Ponzio Pilato Stra, Plutone degli Dei, Puissant Joyeuse, Panther Gare, Pretty Girl DBM, Paolino e Poker Rock. 30 netti il quarto conclusivo, 2,36,5 il tempo totale, media al chilometro 1,16 per il quinto successo della carriera del figlio di Judy Stra, che vinse anche un Criterium Filly a Vinovo, quindi come dire buon sangue non mente. Ponzio Pilato Stra e Marcello Di Nicola, il binomio più dolce della corsa.